promesso, Today, as I promised, parleremo d'un profeta. we speak about a prophet. Un profeta che ha avuto la rivelazione nel suo tempo. A prophet that received a revelation in his whole time. Una persona che ha avuto almeno un tempo che Dio l'ha visitato. Somebody that experienced the visitation of God. E questa è una cosa molto importante. Is very important. Perché arriverà che Dio si opererà, prenderà le nostre vite. Because when God operates, He takes our life E ci userà nel tempo della fine. and He will use us at the end time. Perché stiamo vivendo il tempo della fine di questo Because mondo. we are coming closer to the end time. Gesù Cristo sta ritornando. Jesus is coming back. Tante persone hanno detto, hanno declarato tante cose. Many people, they have declared some things, Ma io posso dirvi, but I can tell you, quando noi parleremo, questo è già il gusto dell'escatologia. so when we speak about it, is the taste of revelation. Quando noi parleremo di questa realtà dell'escatologia, We speak about the reality of revelation, noi faremo in modo che noi possiamo capire la rivelazione di Dio. and we'll be able to understand the revelation of God. Il tempo che Lui ha fatto affinché noi possiamo vivere in questo mondo. The time that He has ordained so that we can live this time. E come Lui è un Dio glorioso, But because He's a glorious God, la sua festa non dura un giorno. His feast doesn't last one day. La sua festa con Lui non dura 2 giorni. His feast does not last 2 days. Lui come un Dio glorioso, As a glorious God, quando Lui ritornerà per prenderci, when He will come back to take us la along with festa Him, durerà 7 anni. the feast will take 7 years. 7 anni di festa, di gioia con Gesù. 7 years of feast, of celebration, of joy with Jesus. Oh, nessuno in questo mondo può fare una festa di 7 anni. No one can do a feast which will last 7 years. Anche se è ricchissimo in questo mondo, Even if the richest man of this world non potrà mai fare una festa di 7 anni. cannot do that. Soltanto il nostro Gesù. Only our Jesus, Quando Lui ritornerà, when He will come, ci prenderà, He will take us, ci porterà con He Lui. will carry us E along with per Him 7 anni for 7 noi years. festeggeremo con Lui. We'll celebrate with Noi Him. glorificheremo il suo We will nome. glorify His name, E Lui ci racconterà tutta la sua gloria. and He will make us to see all His glory. E nessuna cosa sarà nascosta davanti a And noi. nothing will be hidden before our God. Noi conosceremo We Dio. will know God. Noi conosceremo l'eternità. We will know eternity. Colui che ci ha creato. The one who has created Perché us Lui è Dio della nostra vita. is the God of our life. Parleremo di Enoch. We talk about Enoch. Enoch che ha vissuto il 7° dopo Adamo. Il 7° après Adamo. Okay, Enoch is the seventh generation after Adam. Noi dobbiamo vedere la vita da Adamo. We can see the life of Quando Dio ha Adam. creato il mondo ha creato Adamo. When God created the world, He created E ha Adam. creato Eva. He created Eve. E insieme a loro Dio ha creato questo mondo. And God created this world. E noi vediamo che nella loro genealogia loro hanno peccato perché Dio aveva vietato le cose davanti a We loro. can see that they sinned because God did not tell them to take some things. Era una prova davanti a loro, ma loro non hanno potuto superare questa prova. Adamo e Eva sono caduti in questo It peccato. was a trial for them, but they did not succeed. E attraverso questo peccato, come Dio aveva una promessa, ha dato a loro la morte. Through that sin, they knew death. Ma noi possiamo vedere che loro hanno vissuto almeno un tempo difficile. We can see that they experienced a difficult time, a hard Perché time. essere fuori dalla volontà di Dio è una cosa pericolosa. Because to be out of the will of God is a dangerous thing. E questo che noi dobbiamo essere come il popolo vero di Dio. But we must be a true people of God. Che Dio vuole operare e manifestare la sua grazia nella nostra vita. That God wants to operate and manifest His grace in our life. Perché Lui è un Dio vero. He's a true God. Lui è un Dio potente. He's a powerful God. E la sua grazia opera in mezzo a And noi. His grace is keep operating in our life. Noi possiamo vedere Enoch, il 7° dopo You can Adamo. see Enoch, 7th generation after Adam. Questo uomo ha vissuto nel suo tempo. That man lived in his time. E la Bibbia ci dice così, Genesi, andiamo leggendo la Bibbia. Let us read in Genesis. Genesi 5, Genesis chapter 5, leggeremo dal versetto 21. from verse 21. Chapter 5. Genesi Genesis 5, chapter 5, il primo libro della Bibbia. the first book of the Bible. Genesis chapter 5, 21. Enoch visse
75 anni e generò Matusela. Enoch lived 65 years and begat Methuselah. Enoch, dopo aver generato Matusela, camminò con Dio 300 anni. And Enoch walked with God after he begat Methuselah 300 years Generò figli e figli. and begat sons and daughters. Tutto il tempo di Enoch visse fu di 365 anni. And all the days of Enoch were 360 and 5 years. Enoch camminò con Dio, poi scomparve perché Dio lo prese. And Enoch walked with God, and he was not. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. Enoch ha camminato con Dio. He walked with God. Questo uomo nella sua generazione, This man in his il generation, settimo dopo Adamo, the servant after Adam, il cibo 7 ha una rivelazione grandiosa per la nostra vita. number 7 has a great revelation in our life. È il tempo della perfezione. It's time of È perfection. il tempo che Dio ha voluto rivelare la sua volontà. It's the time of the revelation of the will of God. Come il primo ha peccato, lui ha cercato il settimo dopo Adamo As the first sinned, he took the seventh after affinché Adam lui possa manifestare la sua grazia. so that he can manifest his grace. E noi possiamo vedere Enoch, And we can see Enoch, questa persona che ha vissuto con Dio. this man who lived with God, E noi possiamo vedere come lui ha camminato 300 anni con Dio. and we can see how he walked 300 years with God. Oh popolo di Dio, People of God, riflettiamo soltanto questa parola. let us think about this word. Lui ha camminato 300 anni, He walked 300 years. non ha lasciato il suo Dio, He did not left his God. non ha abbandonato il suo He Dio. did not abandon his God. Lui era sempre fedele al suo He Dio. was faithful to his God. Oh popolo di Dio, People of God, non lo so nella nostra vita quando si fermerà. I don't know when we end our life. Come Dio ha detto, ci sono quelle persone che possono morire dopo 80 anni Like God said, there are some people they will die after 80 years. e più forte dopo 120 anni. The strongest can reach 120 years. E noi vediamo che le persone si stancano di Dio But we can see that people they are getting tired of God e ogni tanto abbandonano la strada. and they abandon the way. E lui faceva le stesse cose But he was doing same e thing, lui aveva fedeltà con il suo Dio. but he was trusting his God. 300 anni di perseveranza. 300 years of faithfulness. 300 anni di perseveranza davanti al suo 300 Dio. years of perseverance before his God. E in questo tempo era così. In that time it was like that. Le persone avevano lunga vita People they have a long life perché Dio doveva popolare tutto il mondo. because God wanted to fill the earth Così Dio ha dato a loro tanto tempo di vita and he gave them a long time of life affinché più loro vivono, più loro possono avere figli e figli. because more they live, more they can procreate. E così anche Enoch ha vissuto con And Dio. Enoch lived with God. Ma dobbiamo vedere la grandezza e l'amore di Dio verso questa You persona. can see the love and the greatness of God upon this man. Enoch camminò con Dio Enoch walked with God. e non fu più He was not perché Dio lo prese. because God took him. Dio l'ha portato. God brought the Questo took him. è già il primo segno del rapimento della That Chiesa. is the first sign of the rapture of the church. Enoch è la rivelazione della Chiesa d'oggi. Enoch is the revelation of the today's church. Perché Dio ha permesso un umano, una persona che viveva di non essere più in questo mondo. Because God allowed someone who was living here to be took by him. Ha visto la sua fedeltà, God saw his faithfulness, ha visto il suo amore, he saw his love, ha visto la sua fiducia. he saw his trust, Così Dio l'ha preso, and God took him. l'ha portato con lui. He carried him with him. Ha detto è meglio che tu sia con me. He said, it is better that you shall be with me. E così noi possiamo vedere almeno che cosa lui ha fatto nella sua vita. And we can see what God did in his life. Come la grazia di Dio si è manifestata nella vita di quest'uomo. And we want to see how the grace of God was manifested in his life. Vedi la tua vita. Check your life. Vedi che cosa sono intorno a te. Look at what is around you. Questa persona è rimasto fedele 300 anni davanti al suo Dio. That man was faithful to God during 300 years. Tante persone hanno difficoltà anche di vivere una settimana fedele al loro Dio. Many people they have difficulties to experience 1 week of faithfulness with God. Un mese essere
è difficile. 1 month to be faithful to God is difficult. E noi possiamo vedere qual è il segreto di Enoch. So we can find here what was the secret of Enoch. Che cosa lui ha fatto per rimanere fermo davanti al suo What Dio? did he do to stay faithful to God? La Bibbia non spiega chiaramente di questa realtà, The Bible doesn't explain this, ma ci sono altre Bibbie but there are some other Bibles dove si parla della realtà di Enoch, where they are speaking about the life of the reality of dove Enoch. spiega almeno in un modo, perché ci sono le cose sbagliate dentro questa rivelazione. Because there are some wrong things in that revelation. Ogni cosa sbagliata nella rivelazione che hanno dato fuori dalla Bibbia Any wrong revelation they gave out of the Bible deve essere preso e buttato fuori. must be took and cast away. E così noi possiamo vedere che nella nostra Bibbia And we can see in our Bible, non hanno aggiunto il libro di Enoch, they did not add the book of Enoch. perché c'è un libro di Enoch. But there is a book of Enoch. E questo libro di Enoch non è riconosciuto come un libro sacro davanti al nostro So Dio, that book is not recognized like an inspired book for our God. perché ci sono tante cose sbagliate dentro. Because there are many wrong things inside. Ma io ho preso soltanto delle cose molto importanti che ci aiuterà a capire But questo. I took only some important things that will help us. Perché questa persona Enoch Because Enoch, ha vissuto un tempo dove c'era tante desolazioni in questo mondo. he lived in a time that there was many desolation. Noi possiamo vedere dal versetto Genesi 5 e Genesi 6. We can see in Genesis chapter 5 verse 26. No, capitolo 5 e capitolo 6. Okay, chapter 5 and chapter 6. Come le cose si avvicinano. As things are coming alike, Era un tempo it difficile. was a hard time. Era un tempo dove il popolo non poteva sentire la presenza di Dio. The people was not able to feel the presence of God. Le persone erano fuori della sua They volontà. were out of the will of God. Faceva quello che loro volevano nel loro They cuore. were doing anything they wanted to do. Loro non avevano fiducia al loro Dio. They did not trust God at that time. Le persone potevano maledire e fare tutte queste tante cose. They could have caused, they could have done anything they like. E nella realtà di Enoch, But in the reality of Enoch, questa parola fuori dalla Bibbia this word out of the Bible ci spiega che questo uomo ha incontrato Dio. tells us that Enoch met God. E lui nella sua vita aveva sempre una rivelazione da Dio. In his life, he already had revelations from God. E lui era una persona aperta a Dio. He was somebody very open to God. Questi 300 anni di cammino con Dio, lui l'ha passato soltanto ricevendo le direzioni di Dio. These 300 years of walking with God, he experienced it receiving revelation from God daily. Perché c'era tante le persone che malvagie in questo mondo. Because that time there were many wicked people. Le persone che non volevano sapere nulla con Dio di Those me. who did not want to know about God. Che non voleva sentire nulla del loro creatore. They did not want to hear about their Creator. Viveva come loro voleva. They were living their life anyhow. E così Dio ha suscitato Enoch come un profeta in questa terra. And God rose up Enoch as a prophet at that time Affinché lui possa andare a proclamare il suo nome. so that he can go and proclaim his name. Ma noi possiamo vedere in questo tempo, We can see in that time la Bibbia parla di una cosa molto the importante. Bible is talking about something very important. Che tante persone hanno difficoltà per capire questa realtà. That many has difficulties to understand it. La Bibbia dice così: il figlio di Dio, The Bible says the Son of God, viste che i figli degli uomini erano troppo bella, the sons of God, they saw that the sons of men were very beautiful. e loro sono scesi They came down e si sono accoppiati con loro, and they took them as wives. e dopo questo hanno generato del gigante in questo And mondo. after that time, they gave birth to giants. Vedete che Enoch ha vissuto questo tempo del gigante. That means that Enoch lived in that time, the time of giants. Era un It tempo difficile. was a very difficult Lui time. ha vissuto nel tempo dopo il diluvio. He lived after the rain. Noi possiamo vedere il tempo di Enoch, il tempo di Noè, di Lot. Hanno vissuto insieme questa You realtà. can see it was the time of Noah, Lot, Enoch. All of them, they experienced that reality. Le angeli che hanno sbagliato nel luogo celeste The angel of God
who sinned in the high places, sono scesi in questo mondo they came down on the earth e sono doppiati con i magni and they took the daughters of men perché hanno invidiato la bellezza delle donne di questo mondo because they saw the girls, they were very beautiful, e hanno generato dei giganti. and they gave birth to giants. E questo gigante noi possiamo vedere che cosa loro hanno portato come rovina di questo And mondo. we can see what those giants brought in this world. Dio non ha permesso questa relazione. God did not allow that relation. E così noi possiamo capire perché Giuda, scrivendo nella sua parola, And that brings us to understand what Jude wrote. lui ha detto che ci sono angeli che sono legati finché l'inferno sarà aperto per mandarlo dentro. He said that there are some angels, till today they are bound until when the gate of hell will be open to send them in. Ma Enoch in questo tempo lui era lì But Enoch was there e ha camminato con Dio. and walked with God. Ha camminato perseverando, facendo quella giusta le cose, He walked faithfully to God perché lui aveva creduto a questo Dio, because he believed in God. aveva creduto in Dio che si è rivelato nella sua He vita. believed in God who revealed himself in his E life. nel libro di Enoch si racconta che lui riceveva la visitazione degli angeli. And in the book of Enoch, they say that he was experiencing the visitation of angels every day. Che mentre che lui camminava vedeva almeno il cielo aperto e vedeva la gloria di Dio. While he was walking, he was seeing open heaven, he was seeing the glory of God. E Dio l'ha rivelato il tempo della fine. God revealed to him the time of the end time. Lui ha vissuto, ha avuto le rivelazioni di Gesù Cristo prima che Gesù possa nascere. He received the revelation of Jesus before Jesus came. Lui ha camminato con He Dio. walked with God. Lui ha camminato con He Dio. walked with La God. sua vita era una vita dedicata a Dio. His life was dedicated to God. 300 anni con Dio. 300 years with God. Mentre che c'era il gigante. While they were giants, Tutti questi angeli che sono scesi in questo mondo all those angels that came down, hanno imparato agli uomini di fare l'idolatria. they taught idolatry to men. Hanno imparato agli uomini di fare la stregoneria. They taught them witchcraft. Hanno imparato agli uomini di fare delle incantazioni per avere delle cose. They taught them how to do incantations to have some things. Questi angeli scaduti hanno creato danno in questo mondo. Those angels, they created a big damage in this world. E così noi, popolo di Dio, possiamo capire perché Dio non ha permesso che questa generazione possa continuare. And we can understand now why God did not allow that generation to continue. E così quando Dio ha chiamato Noè, And when God called Noah, e così Dio ha fatto in modo che l'acqua possa scendere in questo mondo per distruggere questa generazione. and God brought that big rain to destroy that generation. E noi possiamo vedere, chi sta vedendo la televisione anche leggendo, ci sono le scoperte di tutto questo gigante del tempo passato. And those who are watching television those days, you can see that there are some discovery they are doing. They are discovering the giant, all those giants. Questo gigante che noi possiamo vedere qua hanno esistito davvero. Those giants, they truly exist. E noi dobbiamo vedere che Dio non ha permesso che questo angelo scaduto possa imparare agli uomini di fare delle cose And sbagliate. God did not allow to those angels to teach to men all those bad, wrong things. Era una generazione distrutta. It was a bad generation. Non c'era il grazie di Dio in questa They generazione. were not the grace of God in that time. Satana voleva almeno distruggere tutta la natura umana. Satan wanted to destroy everything once. Oh popolo di Dio, People of God, la realtà del passato non è cambiato. the reality of the past Noi time has stiamo not vivendo changed. le stesse cose We are oggi. experiencing the same thing Fuori today. dalla nostra chiesa noi viviamo tutte le realtà di questo mondo. Out of our church, we experience all those things today. Dentro la chiesa noi possiamo vedere le persone le più sante del mondo. Inside the church, we can see saints in Le this persone world. che lodano, che hanno la gioia di avere Gesù The Cristo come people who Signore. have joy to have Jesus in their E life. quando noi usciamo di questa But porta, when we go out of this world, è di là che inizia la vera vita. and from outside starts È the di là true che life. inizia la vita cristiana. It is out from outside that we start the true Christian life. Con questa generazione d'oggi With this today's generation, è difficile di rimanere nella it santificazione. is difficult to stay in sanctification. Con tutte le cose che noi vediamo oggi, With all those things we are facing, con tutte le tentazioni che noi
nostra all vita, those temptations we are experiencing, e tutto quello che la televisione ci dà ogni with giorno, all those the television is giving to us, e tutto questa è la predicazione della televisione che noi viviamo ogni with giorno, all those with all the preaching the television is giving to us, noi possiamo vedere che noi non possiamo rimanere fiduciosi al nostro it Dio. is difficult to stay faithful to God. Con tutto quello che il mondo sta facendo adesso, With all this the world that the world is doing today, come Satana sapeva che lui aveva poco tempo, ha iniziato a distruggere all'inizio della creazione. because Satan knew that he has little time, so he start to destroy the world. E come Dio è sempre fedele, But as God is always faithful, lui ha sempre delle persone giuste in ogni generazione. but he chose some righteous people in his Lui generation. cerca sempre delle persone per dare loro sua unzione. He's seeking for those people, the faithful people, to give to them his anointing. E così Dio ha cercato e ha visto Enoch, And God saw Enoch e lui ha iniziato a camminare con lui. and started to walk with him. Oh popolo di Dio, People of God. la realtà d'oggi non è una realtà facile. Today's reality is not easy. Ma se tu avevi vissuto la realtà di questa gigante di questo But tempo, if you were there in that time, loro, questa gigante, lavorava per fare cadere gli uomini nel peccato. all those giants, they were making everything possible to bring the people of God down. Perché loro hanno fatto una cosa vietata da Dio. Because they did something that was not allowed by God. Un angelo non ha diritto di scendere in questo mondo per vivere in questo mondo. An angel does not have right to come down and to live with men. E loro sono andati al fuori della volontà di Dio. But they went out of the will of God, E così Dio l'ha giudicato questa persona. and God judged them L'ha messo da parte per un giudizio per la loro and vita. put them aside to judge them. Ma era un tempo It difficile. was a hard time. Questo gigante aveva sempre fame, questo gigante. Those giants, they were always hungry. E come loro hanno moltiplicato il mondo, hanno iniziato a mangiare la carne, They were always hungry. They were eating. a mangiare il pesce e tante altre They cose, were eating fish. They were eating everything. fino al punto che loro non avevano più le cose da mangiare, hanno iniziato a mangiare le uomini. Until they began to eat men. Oh popolo di Dio, People of God. noi dobbiamo vedere come Satana sta operando. We can see how Satan is E operating. come Dio ha visto che una cosa non andava più in questo mondo che lui ha creato. But God saw that something was going wrong in that world He has E created. lui ha detto no, la mia generazione non può rimanere sempre And God così. said, my generation cannot stay like Ha that. suscitato Noè, And God rose Noah. ha fatto cadere una pioggia per distruggere questa generazione He said di giganti. that water to destroy all the generation of giants. E questa è una realtà molto importante per Is noi. very important for us. Quando le cose vanno in modo sbagliato, When things are going wrong, accadrà il giudizio di Dio. the judgment of God will come down. La pioggia nel tempo di Noè era un giudizio che Dio aveva fatto a questo mondo. The rain on Noah's time was the judgment of God. E noi dobbiamo vedere la nostra generazione, And we can see our generation, il tempo che noi stiamo vivendo, the time we are living. come noi riusciamo a superare le cose nella nostra vita. How are we succeeding to overcome all those things? Quando accadono delle cose nella nostra vita, come noi riusciamo a superarle? When things happen in our life, how do we react? Noi fuori della nostra chiesa siamo diventati come le bestie. Out of our church, we became like beasts. Quando accade una cosa, tu hai il desiderio da mangiare una persona, When something happens, you feel like eating somebody. di distruggere il tuo fratello. You feel like destroying your brother. Ma Gesù non voglio questa realtà nella nostra vita. But Jesus does not want this reality in our life. Lui vuole rivelarsi nella nostra vita come si è rivelato nella vita di He Enoch. wants to reveal Himself in our life like He revealed Himself in the life Lui of ha Enoch. camminato in una generazione difficile. He walked with a hard generation. La nostra generazione è una generazione difficile. Our generation also is a difficult Non abbiamo la generation. tranquillità di lodare Dio con pace. We don't have rest to worship God. Le persone di questo mondo stanno cercando di lavorare in più per guadagnare tutte le cose di questo mondo, People are seeking to work more and more to gain more and more. sapendo che tutte le cose si lasceranno in questo mondo. But we know that we will leave everything in this world. Ma non dobbiamo fare le cose per il nostro Gesù. But we must do things for our Jesus. Non dobbiamo camminare con il nostro We Gesù. must walk with our Jesus. Lascia la tua vita essere guidata da Dio.
Let your life be guided by Jesus, e Lui bendirà la tua and vita. He will bless your life. Andiamo per leggere Let us read Giuda prima dell'Apocalisse. Jude, Prima dell'Apocalisse, vuol dire che il Nuovo Testamento, prima dell'Apocalisse, before Revelation. Jude, book of Giuda Jude 14 e 15. Concluderemo con questi versetti. 14 and 15. Giuda 14 e 15. Jude 14 and 15. Non ci sono capitolo, soltanto versetti direttamente. Only verses. Anche per costoro profetizzò Enoch, settimo dopo Adam, dicendo: ecco, il Signore è venuto con le sue sante miriadi per giudicare tutti, per convincere tutti gli empi di tutte le opere di impietà da loro commessa e di tutti gli insulti che gli empi peccatori hanno pronunciato contro di lui. And to this also Enoch, the servant from Adam, prophesied, saying, behold, the Lord came with 10,000 of his holy ones to execute judgment upon all and to convict all the ungodly of all their works of ungodliness which they have ungodly worked, and of all the hard things which ungodly sinners have spoken against him. Lui ha profetizzato perché ha visto Gesù Cristo, He prophesied because he saw Jesus. ha visto il Signore, He saw the Lord, il creatore del cielo e la the terra, creator of heaven and ha earth. visto con i suoi santi miliardi di He angeli saw with the 10,000 of his holy che ones. sono venuti per giudicare questo mondo, They came to judge this world perché la malvagità degli uomini sono andato oltre della sua because volontà. the wickedness God went out of his way. Oh popolo di Dio, People of God, Dio vuole operare nella nostra chiesa, God lui want to operate in our vuole benedire church la tua vita, and He want to bless your e life. la cosa che lui vuole che noi possiamo cambiare è la realtà di questa vita. But the only thing He wants us to change it is to change the reality of this life. Non dobbiamo amare le cose di questo mondo. We don't have to love the things of this world. La Bibbia dice che chi ama il mondo The Bible says who è loves the contro world Dio. is against God. Chi ama il mondo è contro Who Dio. loves the world is against Noi God. possiamo vedere che cosa tu stai amando in questo mondo. We can see what are you loving in this world. Noi sappiamo che le cose sono difficili per affrontare. We know that things are hard to face. Tante persone vivono più nel peccato che nella Many santificazione. people they are living more in sin than in sanctification. La santificazione è una cosa di un giorno, qualche ore e basta. The sanctification is something, a matter of one day or some hours. Ricordiamoci che c'è un giudice per ogni Let cosa. us remember that there is a judgment for everything. Ogni cosa che noi sappiamo che è sbagliato, che noi facciamo, noi pagheremo le conseguenze. Everything we know that is wrong, what we are doing, we know that we will pay for it one La day. generazione di Enoch. The generation of Enoch. Enoch cammina con Dio Enoch walked with God e non più di questa mondo, and was not anymore in his world perché Dio ha visto la sua fedeltà, because God saw his Dio ha faithfulness, visto le sue difficoltà, He saw his difficulties, Dio l'ha preso, and God took him, l'ha portato con lui, carried with him, affinché non posso vedere almeno la distruzione di questo so mondo. that cannot experience the destruction of that world. Gesù sta ritornando, Jesus is returning. Dio vuole prenderci per portarci con lui, God wants to take you and to carry you with him. ma in questo mondo dobbiamo avere fedeltà con But in lui, His word, we must be faithful to Him. dobbiamo avere fiducia in lui, We must trust Him. dobbiamo camminare con We lui, must walk with Him. perché questa è la volontà del nostro That Dio. is the will of God. Se noi abbandoniamo Dio non possiamo fare nulla. If we abandon God, we cannot do something. We cannot E do la Bibbia anything. dice così, Amos 3:3. In Amos, Noi non leggeremo questa, Amos versetto 3, capitolo 3, versetto 3. in Amos chapter 3, verse 3, Due persone non possono camminare insieme senza essere in accordo. two cannot walk together without having an agreement. E non poteva camminare con Dio perché lui era in accordo con Dio. Enoch was able to walk with God because he was in agreement with God. Non possiamo camminare con Dio se non siamo in accordo con We Lui. cannot walk with God if we don't have agreement with Him. Vedi la tua vita. Check your life. Che cosa tu puoi cambiare What can you change affinché Dio possa operare nella tua so vita? that God can operate in your life? Le difficoltà di questo mondo, Dio sapeva questo. The difficulties of this world, God knows about it. Ci sono tanti piaceri di questo There mondo. are many pleasures
pleasures in this world, tante cose che noi possiamo gustare, many things that we can taste, ma ci sono certe cose che ci portano nella morte but there are some things that will carry you to death. e c'è un giudizio di Dio sopra di noi. It is the judgment of God upon us. Oh cristiana, Christians, ricordiamoci di Enoch, let us remember che ha Enoch, camminato 300 anni con suo Dio. who walked 300 years with God. Se tu sei convertito non lo so dopo quanto tempo, If you are being converted, I don't know how many time, quanto tempo tu camminerai con tuo Dio, how many time will you walk with God? quanto tempo tu sarai sempre fedele a tuo Gesù. How many time will you be faithful to God? Noi dobbiamo rimanere fedeli a Gesù Cristo. We must stay faithful to Non Jesus. dobbiamo vedere che accade a destra e a sinistra, tu rimanerai sempre fedele. No matter what happens, stay faithful to God. Enoch non si è andato a corrompersi in questa generazione. Enoch did not corrupt himself with this generation. Lui ha vissuto la passione di questo mondo. He experienced the passion of that world. Ha vissuto tutto quello che questa persona faceva. He saw everything those persons they were doing, Ma lui non si è lasciato contaminare in questa cosa. but he was not contaminated by that world. Popolo di Dio, stamattina Dio vuole aiutarci a capire una People cosa. of God, this morning God wants to let you understand something. Il mondo sta andando nel suo pericolo. The world is going to perdition. Il mondo sta andando alla sua fine. The world is going to the end. Come sarà la tua vita? How will be your life? Come sarà la tua vita? How will your life be? Noi abbiamo dimenticato il nostro Dio. We have forgotten our God. Abbiamo più tempo per dedicare alla televisione che alla We preghiera. have more time to watch television than to consecrate ourselves to prayer. Mentre la Chiesa sta cercando le persone che possono pregare alla veglia, non ci sono le persone. While the church is seeking for persons to come to night vigil to pray, but we are told Tutte le persone sono occupate alle loro cose. they are busy. Hanno dimenticato colui che un giorno li incontrerà in cielo. They have forgotten the one that they will meet one day in heaven. La generazione d'oggi This generation, hanno dimenticato il loro Dio. they have forgotten their God. Dobbiamo vedere il modo che noi stiamo camminando con Dio. We must watch how we are walking with God. Vedi dove è il tuo cuore oggi davanti al tuo Dio. Locate your heart today before your God. Che cosa ti sta spingendo in questa realtà? What is pushing you out of that reality? Il mondo ti sta portando fuori dalla sua volontà. The world is the world that is carrying you out of the will of God. Io ho sempre detto, tante persone forse hanno convertito i loro piedi, I always say many people they have only their leg that have been hanno converted. convertito i loro mani per venire a clamare Gesù, Maybe only the hands because they are clapping for Jesus. hanno convertito i loro bocca per parlare, Maybe they are converted only their mouth, ma il loro cuore è lontano da un Dio vero. or their heart is far from God. Oh popolo di Dio, People of God. e non aveva ricevuto l'opzione per il suo tempo, Enoch received the anointing for his time. e oggi io sto parlando a te. And today I'm talking to you. Io ho ricevuto da parte di Dio questa opzione per dirti una I cosa: have received from God this anointing to tell you something. cambia la tua vita, Change your life. cerca Gesù Cristo. Seek Jesus Christ. Soltanto in Cristo Gesù Cristo tu potrai essere rapito con Lui. Only with Jesus that you can be wrapped with Him. Fuori di Gesù Cristo non c'è rapimento. Out of Jesus there is no rapture. Una vita di peccato è una vita di condannazione. A life of sin is a life of condemnation. Dio vuole operare nella tua God vita. wants to operate in your Dio life. vuole rivelare la sua He volontà wants to nella tua reveal vita. His will in Dio your vuole life. cambiare la storia He della wants tua to change vita. the story of your Dio life. vuole benedire la tua He vita. wants to bless your La life. benedizione di Dio è disponibile per ognuno The di noi. blessing of God is available for each of E us. così Dio sta cercando a togliere ogni And peccato God is seeking to take away every sin per mandare chiaramente la sua benedizione nella tua and vita. to send His true blessing in your life. Il peccato non può camminare insieme con la benedizione. Sin cannot work together with blessing. Dobbiamo lasciare Dio operare nella nostra We must vita. let God operate in our life. Cerchiamo Dio nella nostra Let casa. us seek God in our home. Dove tu stai andando, cerca Dio. Where you are walking, seek Ogni God. settimana cerca un tempo che tu puoi cercare il tuo Dio. Every week, seek a time to consecrate to God. Crea una comunione forte con tuo Dio. Create a strong communion with God. Prendi un tempo disponibile per il tuo Dio. Take a time for your God. Non lasciarti soltanto essere evangelizzato dalla
let yourself to be evangelized by television. Non lasciarti essere evangelizzato da tante cose di questo mondo. Don't let all those things evangelize you. Tutta questa cosa passerà. All those things will pass away. Ma Gesù Cristo non passerà But mai. Jesus will not pass. Gesù non passerà Jesus mai. will not pass away. Gesù rimanerà lo Jesus stesso. will stay the Egli same. è il Signore della nostra He's vita. the Lord of our life. Egli è il Re della tua He's the vita. King of your life. Abbiamo forte Let us nel sing nostro for Gesù. Jesus. Enoch camminò 300 anni con Dio. Enoch walked 300 years with God. Enoch camminò con Dio. Enoch walked with God. Ha vissuto le prove, Experienced trials, le tentazioni, temptations, e non si è lasciato andare. but did not let himself to be carried away. La generazione di Enoch è la stessa The generazione. generation of Enoch is the same the generation we Abbiamo have. tanti giganti in mezzo a We noi. have many giants Ci among sono us. tanti spiriti giganti che vengono per distruggere There la are nostra many vita. giant spirits that are coming to destroy our life. Loro vengono, hanno uno scopo per mettere dispiacere. They have purpose to put trouble in your life. Creano un problema dentro di noi per impedirci di avere gioia con They Gesù. create problems so that we cannot experience joy with Jesus. Loro creano distrazione. They create distractions. Ci danno le cose piacevoli di questo They give mondo. us all those things we can see E che noi possiamo dimenticare la realtà di un Dio so vero. that we can forget the reality of the true God. Questi giganti sono oggi in mezzo a noi. Those giants are among us. Qual è il gigante che sta dominando la tua vita? What is the giant that is dominating your life? Qual è il spirito che ti sta portando fuori dalla volontà di What Dio? is the spirit that is carrying you out of the way of God? E tu devi vedere nella tua vita. You must check your life. Che cosa tu vuoi che Dio possa fare per What do te? you want God to do for you? Chi vuole operare nella tua God vita? wants to operate in your Chi sta life. cercando una chiesa forte, He's seeking a strong church, una chiesa a potente, powerful church. che accade a destra e a sinistra. Noi saremo la generazione di Enoch. No matter what will happen, we will be the generation of Enoch. Noi siamo questa generazione dell'ultimo tempo. We are the last generation. Enoch cammina con Dio e Dio l'ha preso. Enoch walked with God and God took him. È la stessa cosa, la Chiesa sta camminando con Dio e un giorno Gesù verrà e ci rapirà. It is the same thing. The church is walking with Jesus, and one day Jesus will return to take his church. E noi andremo a vivere per sempre con And Dio. we will live together eternally with him. Che cosa potrà separarti dall'amore di Dio? What can separate you from the love of God? Quali sono le cose che questo mondo ti sta dando che è più importante del cielo? What are those things that the world is giving to you that are more important than heaven? Le cose di questo mondo passeranno. The things of this world will pass E away. dobbiamo camminare per il cielo. You must walk with Abbi heaven. la visione del cielo Have the vision of heaven, e tu disgusterai le cose di questo mondo. and you will hate the things of this world. Metti al primo posto Dio Put God in the first place, e tu vedrai che le altre cose passeranno. and you will see that all those other things will pass away. E quando noi leggiamo la Bibbia, che la Bibbia dice che mettete prima la parola, la volontà di Dio, il giudizio di Dio. When we read the Bible, we can find that the Bible says we must put God in the first place. Non è perché Dio ha voluto mettere questa versione nella It Bibbia, is not because God wanted to put this verse in the Bible, perché Lui sa che senza di Lui non c'è vita. but He knows that without Him there is no life. Camminiamo nella Let santificazione us walk in e sanctification, l'abbondanza ci seguirà. and the abundance will follow La us. Bibbia dice che se voi camminate nella mia parola, And the Bible says, if you are walking in my word, io ordinerò la benedizione di seguire a voi. I will ordain to blessing to follow you. Tu cammina nella volontà di Dio, Walk in the will of God. e che tu stai camminando nella volontà di Dio. While you are walking in the will of God, Questo cammino della volontà di Dio è già un ordine di Dio this walk in the will of God is already a command of God per benedire la tua vita. to bless your life. La santificazione è una cosa molto importante. Sanctification is very important. Non dobbiamo stancarsi di essere santo davanti al nostro Dio. Don't let ourselves to be tired to be holy before God. Dobbiamo buttare via ogni peccato per rimanere fedeli al nostro We Dio. must cast out every sin to stay faithful to God. E noi vivremo le grandi cose di questo And we mondo. will experience great things in this world. Prima che Gesù ritorni, noi vivremo le grandi cose. Before Jesus returns, we will experience great things. Gesù ha bisogno di te. Jesus needs Gesù you. ha bisogno di te. Jesus needs Gesù you. vuole cambiare la realtà di questa And we want vita. to change the reality of your life. Non dobbiamo essere come Enoch. We must be like Enoch. La potenza di Dio è in mezzo a noi.
The power of God is among us. Dio vuole usare ognuno di noi God wants to use each one of us affinché noi possiamo essere questo profeta dell'ultimo so tempo, that we can be the prophet of the last time. per andare a dire a tutte le persone che c'è un Gesù vero, To go and tell everybody there is a true Jesus. c'è un Dio che cambia le realtà di There is questo a God mondo. that changed the reality of this world. Non deve mai disturbarti quando tu hai predicato a una persona che non vuole sapere nulla. Don't disturb yourself if you preach to someone who doesn't want to hear anything. Tu devi ricordarti che tu era come lui questa persona. You must understand that you was like him. Ma ci sarà un tempo che Dio lo visiterà. But it will be a time God will visit him. E non cammina con Dio. Enoch walked with E God non più in questo and mondo. was not in this world. Perché Dio l'ha preso. God took him. E tu devi mettere il tuo nome nella vita di Enoch. And you must replace your name. Tu devi togliere il nome di Enoch. Tu devi dire lui cammina con Dio. Remove the name of Enoch and say like me that she walked with God. E non più perché Dio l'ha preso. And was not because God took me. 300 anni di perseveranza. 300 years of 300 perseverance. anni di perseveranza. 300 years of Che faithfulness. cosa ti separerà dell'amore di Dio? What will separate you from the love of God? Ricordati di questa parola. Remember this. Ricordati di questa parola di stamattina. Remember that word. Camminiamo con Let Dio. us walk with God. E Dio si rivelerà nella nostra vita. And God will reveal himself in our E noi lives. vedremo delle grandi cose. And we will experience great Noi things. vedremo delle grandi cose. Experience Cose che il tuo occhio non ha visto mai, cose che il tuo orecchio non ha sentito mai, ma che ho preparato per coloro che mi temono, per coloro che mi amano, conoscono il mio cuore. Allora resta appoggiato sul mio petto e nel mio cuore ascolta un dibattito d'amore verde. Potrà una madre dimenticare il frutto del suo grembo, così io non ti dimenticherò. Ci sono cose che ti voglio dire, figlio mio. Ci sono cose che ti voglio